Ok. Ora. Andiamo a creare. Andiamo a creare. Andiamo a creare un nuovo nuovo store. Ok. Che sarebbe quello degli articoli. Quelli che andiamo a caricare qui. Vediamo se magari lo metto a destra. Ecco. Forse così riuscite a vedere meglio. Riesco a picciolirlo. Niente. Non riesco. Non mi da. Vabbè. Ragazzi. Accontentiamoci. Andiamo a fare il caricamento degli articoli. Quindi qui creo un nuovo folder. Chiameremo feed. E qui come prima. Andiamo a creare un nuovo file. Feed. Actions. E già che ci siamo. Creiamo un nuovo file. Feed. Feed. Reducer. Reducer. .ts. Allora. Nelle action. Quindi. Cost. Niente. Feed. Actions. Iguale. Create. Action. Group. Ovviamente. Il solito oggetto. Il source. Sarà. Feed. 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 E. I nostri eventi. Ovvero. Le nostre action. Sarà. Ad esempio. La prima. È. Il load. Feed. E. Cosa avrà. Come. Come. Proprietà. Se vi ricordate. Andiamo a vedere. Il nostro. Article. Service. No. Ci aveva. Il tag. Quindi. prevediamo già. Che passeremo. Un tag. Quindi. Tag. String. O. Null. Perché. Non necessariamente. Avremo. Un tag. Dopodiché. Quindi. Questa è l'action. Di caricamento. Del feed. Poi. Questo caricamento. Potrà andare. A buon fine. Oppure. No. Quindi. load. Feed. Successful. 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 Che cosa avrà. Come. Parametri. Props. Avrà. Se andiamo. A vedere. Il nostro. Article. Service. Abbiamo. Gli. Articles. Dito. Sì. Potremmo. Andare. A prendere. Gli. Articles. Dito. Io. Però. Quello. Che ci interessa. Molto. Di più. È. Gli. Articles. L'array. Degli. Articles. Ok. Quindi. Noi. Già. Prevediamo. Che. Qui. Faremo. Passeremo. L'array. Articles. Quindi. Articles. Andiamo. Importare. L'oggetto. E. Poi. Ovviamente. Load. Feed. Fail. In questo momento. Ignoriamo. Un attimo. Gli. Errori. Andiamo. Creare. Il nostro. Reducer. In questo modo. In questo momento. Però. Il nostro. Reducer. Lo andremo. A creare. In maniera. Leggermente. Differente. Guardate. Qual è. La differenza. Allora. Innanzitutto. Qui. Andremo. A. Andremo. A creare. La nostra. Interfaccia. Come abbiamo. Fatto. Prima. Quindi. Export. Interface. Feed. State. Edit. Che cosa ci metteremo. Ci metteremo. Una variabile. Per il caricamento. Is loading. Due punti. Puglia. E. I nostri articoli. Articles. Due punti. Article. Oppure. Ah sì. Article. È bassa. Ma sì. Article. È bassa. A questo punto. Creiamo. L'initial. State. Prima. L'abbiamo messo. Direttamente. Nel. Reducer. Adesso. Vi faccio vedere. Invece. Che. Creiamo. Primo. Prima. Anzi. Senza. Export. Che. Tanto. Non serve. Cost. Initial. State. Quindi. Andiamo. Creare. Lo. Stato. Iniziale. Di. Feed. State. E. Quale sarà. È uguale. Magari. Se metteremo l'uguale. Quale sarà. L'isloading. Pulse. E articles. Undefined. Perché. No. Anzi. No. Abbiamo definito. Ce lo metto. Ce lo metto. No. No. Mettiamo così. Ecco. No. Undefined. Dai. Quindi qui. Pipe. Undefined. Undefined. Andiamo. Fare. Una. Formatazione. Documento. Perfetto. Ora. Andremo. Creare. Reducer. Ma. Non. Creeremo. Sotto. Solo. Reducer. Andremo. Creare. Una. Una. Feature. Che. Cosa. Una. Feature. Praticamente. È. Come. Se. Io. Facessi. Un. Lazy. Loading. Della. Feature. Cioè. Dello. Stato. Un. Qualcosa. Che. Andrà. A. Create. In. Un. Secondo. Momento. In. In realtà. Siccome. Questo. Feed. State. È. Praticamente. A. Livello. Complessivo. Cioè. Anche. Quando. La. Carico. La. Prima. Volta. Non. Sarà. Una. Feature. Che. Andrà. A. Caricarsi. Solamente. Quando. Vado. A. Caricare. Un. Pezzo. Della. Nostra. Applicazione. Ma. Sarà. Praticamente. Caricata. Sempre. Però. Andiamo. A. Vedere. Come. Si. Fa. Cost. Feed. Feature. Uguale. Create. Feature. E. Qui. Arriva. Un. Oggetto. Il. Primo. Prima. Property. Che. Serve. Per questa. Create. Feature. Ok. È. Il. Name. Name. Dei. Punti. In. Questo. Caso. Gli diamo. Feed. Dopodiché. Dobbiamo dirgli. Qual è. Il. Reducer. Create. Reducer. Andiamo. A. Fare. Un. Attimo. Un. Paragone. Con. Quello. Di. Prima. Il. Name. Se. Vi ricordate. Quando. L'abbiamo. Messo. Nell'app. Config. Il. Name. Praticamente. Corrisponde. A. Questo. Questo. Out. State. Solo. Quello. Mettiamo. In. Questa. Nel. Create. Feature. Quindi. Qui. Mettiamo. Il. Name. E. Qui. Andiamo. A. Definire. Il. Reducer. Quindi. Il. Primo. Parametro. Gli. Serve. L'Init. A. State. E. Poi. Dovremo. Andare. A. Cambiare. Lo. Stato. Di. Questo. Feed. Feature. Sulla. Base. Delle. Action. Che. Abbiamo. Definito. Punto. Su. Feed. Action. Quindi. Usiamo. Di. Nuovo. L'On. Feed. Actions. Punto. Load. Field. Quindi. Questo. È. L'A. Action. Di. Quando. Vogliamo. Andare. A. Caricare. I. Feed. E. Quindi. State. Come. Abbiamo. Visto. Prima. E. Qui. Facciamo. La. Copia. Dello. State. Precedente. E. L'Is. Loading. True. La. Seconda. Action. È. Feed. Actions. Punto. Load. Feed. Success. Virgola. State. Qui. Abbiamo. Lo. State. E. Come. Vi. Ho. Fatto. Vedere. Prima. I. Nostri. Articles. Articles. Ok. E. Qual. È. Lo. Stato. Risultato. Andiamo. Ricopiare. Lo. Stato. Precedente. L'Is. Loading. Pulse. E. Articles. Andiamo. A. Prendere. Anche. L'Ultima. Action. Quindi. Feed. Actions. Punto. Load. Fail. In. Questo. Caso. È. Un. Empty. Props. Quindi. Andiamo. A. Duplicare. Lo. Stato. Precedente. E. L'Is. Loading. Pulse. Perfetto. Andiamo. A. Formattarlo. Benissimo. Ora. Dobbiamo definire i selettori. Uno. Per gli. Sloading. No. E. Uno. Per gli. Articles. Export. Guardate. Cosa succede. Creando. La. Feature. Post. Facciamo. Uguale. Feed. Feature. E. Qui. Adesso. Andiamo. A. Definire. I. Selettori. Facendo. Così. Guardate. Cosa. Salta. Fuori. Nell'Italy. Sense. Ci. Dà. La. Select. Con. Le. Property. Definite. Nel. Nostro. Stato. Quindi. Select. Is. Loading. E. Select. Articles. Quindi. A. Noi. Ci. Serve. Ah. Abbiamo. Chiamato. Feed. State. Feed. State. Feed. Ah. Feed. Ok. Ok. Ovviamente. Come abbiamo fatto la. Select. No. Prima. Dell'Out. State. In automatico. Ci viene anche. Il. Select. Feed. State. Ma. A noi. Questo. Non. Ci. Interessa. E. Ci. Interessa. Gli. Articoli. E. Il. Loading. Ma. Abbiamo. Visto. Precedentemente. Che. Dobbiamo. Dare. A. Dire. All'App. Config. Lo. Stato. Che. Deve. Creare. Anche. Questo. Feed. Feed. State. In questo. Caso. Possiamo. Usare. Effettivamente. Provide. State. E. Qui. Ci. Mettiamo. Feed. Feature. Molto. Più. Semplice. Così. Ovviamente. Adesso. Ce. L'abbiamo. Se. Andiamo. A. Vedere. La. Nostra. Applicazione. E. Andiamo. A. Vedere. Il. Nostro. Redax. Se. Andiamo. A. Vedere. Lo. State. Avremo. L'Out. State. E. Il. Feed. Perché. Perché. L'abbiamo. Definito. Nell'App. Component. Quindi. Abbiamo. Fatto. Tutta. Questa. Cosa. Come. Ficcio. Ma. In realtà. È. Globale. Ci. Serve. Da. Qualunque. Parte. Quindi. Lui. Crea. Lo. Stato. Anche. Feed. Andiamo. A. Usare. Questo. Feed. Quindi. Andiamo. Nella. Nostra. Pagina. Il. Global. Era. Nell'Home. Page. Components. Global. Feed. E. Qui. Dobbiamo. Iniziare. A. Usarla. Quindi. Come. Abbiamo. Fatto. Prima. Store. Uguale. Inject. Store. Andiamo. Importarlo. Ora. Qui. Andava. A. Prendersi. Parametri. Con. Inget. Articles. Allora. Qui. Facciamo. Vis. Punto. Store. Punto. Dispatch. Come. Abbiamo. Visto. Prima. Feed. Actions. Punto. Load. Feed. Ok. E. Qui. Gli. Serve. Il. Tag. Il. Tag. In realtà. Qui. Non. Ce. L'abbiamo. Però. Ce. L'abbiamo. Qui. Dentro. Quindi. Andiamo. A. Fare. Un. Cut. Qui. Riusiamo. Il. Tap. Quindi. Params. Params. Niente. Andiamo. Usare. Il. Params. E. Andiamo. A. Fare. Il. Dispatch. Load. Feed. Con. Il. Params. Di. Tag. Dopodiché. Fa. Lo. Switch. Map. Con. Il. Get. Articles. E. La. Subscribe. Facciamo. Il. Dispatch. Del. Load. Feed. Success. E. Come. Risultato. Ci. Dobbiamo. Mettere. I. Nostri. Articles. In. Questo. Momento. È. Article. D. To. Quindi. Risultato. Punto. Articles. Ovviamente. È. Un. Oggetto. Che. Vuole. Lui. Articles. Due. Punti. Articles. Ora. Gli. Articoli. Qui. Venivano. Associati. Qua. Quindi. Questo. Lo. Togliamo. Lasciamo. Signale. L'abbiamo. Visto. Prima. Che. Possiamo. Fare. La. Conversione. Da. Un. Observable. A. Signal. Quindi. Qui. Cancelliamo. Questo. To. Signal. Di. Che. Cosa. Di. Vis. Punto. Store. Punto. Select. Select. Articles. E. Adesso. Mi. Dà. Un. Errore. Perché. Mi. Dice. Guarda. Che. Lo. Stai. Usando. Prima. Dalla. Su. Inizializzazione. Quindi. Prendo. E. Lo. Trascino. Sotto. Andiamo. A. Vedere. Se. Continua. A. Funzionare. La. Nostra. Applicazione. Quindi. Adesso. Passerà. Ovviamente. Qui. Nell. Error. Facciamo. Lo. Store. Anche. Qui. Load. Feed. Fail. Quindi. Andiamo. A. Salvare. Andiamo. A. Vedere. Se. La. Nostra. Applicazione. Continua. Funzionare. Intanto. Vedete. Il. Feed. Continua. A. Vedersi. E. Abbiamo. Il. Load. Feed. e. Success. Con tutti gli articoli. Solo. Che. Adesso. Stanno. Nel. Nostro. Store. E. L'abbiamo. Riusato. Per farli. Vedere. Ok. Ma. Fatto. Così. Diventa. Un po. Noioso. Cioè. Perché. Che. Grazie a tutti.